Eh, adesso è stato... Eccola qua. Adesso è stato confusionale. Adesso è stato tentativo, adesso è il bagno. Signorina, andrò via a parlare. Fallo, bro. Chi? Qualcuno sa dove è il bagno? Oh, bravo. Però, veramente, veramente, cazzo, porco, tutto. Sposta, sposta. Scusami, bravo. No, non era per lei. No! Vi giuro che chi lo rialza, lo accoltello io con le mie mani. Tiri su. Vieni con me, sono un amico di Capuzia. Oh mio Dio, Black Raven! Oh, ma che sta succedendo? Non era lui. Sto un attimo inondini, scopri, scusami. Adesso non fai più il fenomeno, è il paramedico dei miei coglioni. Dai, mettiti quello stetoscopio nel culo o nell'uretra, coglione. Il mio orecchio, non urlare. Vesta de cazzo, volta il rispetto al medico. Oh, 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 minchia, ma cos'era quella? Una carezza? Non lo... Capuziello, no, fermati. Capuziello. Capuziello, no. Non è Capuziello. Attenzione. Oh, mamma mia. Chi è Capuziello? Allora, cerchiamo... Eh, ti calmi tu. Non picchiatevi, non picchiatevi, con calma. Lo sai che dentro l'ospedale non puoi picchiare, non puoi fare azione. Eh, ma quello là c'ha il coltello, mi vuole uccidere. Eh, c'è il coltello, tu lo prendi a culo. Sono io. No, è due ore che mi vuole accoltellare. Oh, ti sei portato le ragazze per difenderti, è grande, sei un boss. Ma è un angelo, è un angelo. Credo che lei sia la madonna. Piccio. Sì, vabbè, mi è di camminare in ospedale, si sarà creato un bello dorino lì sotto. Ma, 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 no. Vabbò, scusa, ma, scusami, se mi devi bannare mi bagna, ma non me ne fai un cazzo. Hai rotto il cazzo. Vattene a fa' un cazzo. No, no, ma, no. No, no, ma, no. No, no, no. Non si fa così. No, no, no. Minchia a tutti che alzano le mani per la zona e vengono dati Non volevo morire. Signorino, faccio poi il coco, due. Colpo di scena. Eh, sì. No, è niente. Yo, raga, che si fa qua? Io non ci sto credendo. Io non ci sto credendo, raga, per me. No, dai, ragazzi. Ti devi levare al cazzo. Ho visto per quittare, te lo dico. Sto per quittare. Eh, finse. Siamo in un'altra. Io sto per quittare, portiamolo fuori già mia ragazza qua in coma